Tu sei, natura, l'unica mia dea. Alla tua legge sono solo legati i miei servigi. Perché dovrei io acconciarmi a dannate convenzioni e lasciare ai sofismi delle genti di privarmi del mio, solo perché tra mio fratello e me si corrono 12 o 13 lune? Perché, bastardo? Perché sarei ignobile se le mie membra sono ben costrutte, il mio ingegno altrettanto vivace, la mia struttura altrettanto verace che quelli d'un qualsiasi altro rampollo di un'onesta madama? Perché ci devono marchiar di ignobili, di bassa nascita, di bastardia? Ignobili bastardi noi, che dal clandestino godimento dell'umana natura abbiamo tratto più forte tempra e più fiero vigore di quello che si impiega a procreare tra sonno e veglia, in letti pigri e stracchi, tra fredde, frolle e squallide lenzuola un'intera tribù di smidollati. Allora, dunque, legittimo Edgardo, la tua terra mi spetta come a te. Nostro padre vuole ugualmente bene al bastardo Edmondo ed al legittimo. Bella parola, questo tuo legittimo. Ebbene, mio legittimo, se questa lettera coglie nel segno e mi riesce il colpo, il basso Edmondo scavalcherà il legittimo Edgardo. Io salgo, prospero. E ora, o dei, che vi ergiate in favore dei bastardi.